Si ha sentito la Dio, se non ci fosse il mare, lui ci fosse una vista a sboccare, e se la terra non assistisse, non si sa vissi a camminare. Dio, Dio le sue cose sape fare, crea la notte e crea lo giorno, crea l'estate e crea l'overno, dalla canura ci fice la montagna e all'uomo ci crea la compagna. Dio, Dio le sue cose sape fare, è come se questo niente avesse stato, lo figlio delle ciele in terra ammannato, ma Cristo e noi spesso non scordammo che siamo fermi di terra in questo mondo, cercava le ricche, ricche di cuore, non è che solo vende dei denari, le chiudotte lo persecutarono, fino a Calolino lo portarono, picciotto bello, parlava di pace e per colpa dell'uomo finì nella cruce. Dio, Cristo, Cristo come il nord e tu moriste, dopo tre giorni in cielo tenesti, fermati in cielo, in terra non tornare, siamo peggio di prima e tu lo vedi. Con questo che tu capisci a contare la terra, se ci va a dire grazie se non fanno la guerra, e che so patronei della terra? Dio, capito cosa tu sa fare, sopra questo mondo mette le tue mani, tu lo facisci e tu sei lo patrone, grazie a te la mattina, l'unica speranza nostra è lo Signore. Grazie.